Dalla raccolta A est del sole e a ovest della luna di antiche fiabe scandinave, i tre caproni mangioni. C'erano una volta tre caproni che volevano salire sulla collina per mangiare tanto e ingrassare. Tutti e tre si chiamavano Mangione. Per arrivare lassù dovevano attraversare un ponte sopra una cascata, sotto il quale viveva un grosso e orribile troll, con gli occhi grandi come due vassoi di stagno e un naso lungo come un attizzatoio. Il primo a salire sul ponte fu il caprone Mangione più piccolo. Cric crac, cigolò il ponte. Chi è che trotterella sul mio ponte? Gridò il troll. Oh, sono il più piccolo caprone Mangione e vado su in collina per mangiare e ingrassare, rispose con una vocina flebile flebile. Oh, vengo e ti prendo! Esclamò il troll. No, non prendere me, io sono piccolo. Aspetta solo un momento, sta per arrivare il caprone Mangione di mezzo. Prendi lui, che è più grande. Va bene, rispose il troll. Poco dopo salì sul ponte il caprone Mangione di mezzo. Cric crac, cigolò il ponte. Chi è che trotterella sul mio ponte? Gridò il troll. Oh! Sono il caprone Mangione di mezzo e vado su in collina per mangiare e ingrassare, rispose il caprone, che aveva una voce molto meno flebile del primo. Ora vengo e ti prendo, esclamò il troll. Non prendere me, aspetta un momento, sta per arrivare il grande caprone Mangione, che è molto, molto più grande. E va bene, rispose il troll. Così arrivò il grande caprone Mangione. Cric crac, cigolò il ponte. Era così pesante che il ponte scricchiolò e rimbombò sotto i suoi zoccoli. Chi è che cammina a passi così pesanti sul mio ponte? Gridò il troll. Sono il grande caprone Mangione, rispose il caprone con un vocione. Ora vengo e ti prendo, gridò il troll. Vieni, ho qui due lance con cui posso cavarti gli occhi e due macigni per frantumarti le ossa fino al midollo, rispose il caprone. E avventandosi sul troll, gli cavò gli occhi, gli frantumò le ossa fino al midollo e lo tirò fuori dalla cascata a suon di cornate. Poi se ne andò su per la collina. Qui i caproni Mangioni ingrassarono così tanto, ma così tanto, che fecero una gran fatica a tornare a casa e oggi sono ancora molto più grassi. Trallallero, trallallà, la fiaba è tutta qua.